4, 3, 2, 1, vai, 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 100 misti, ritarda, tornante destro no, tornante destro no, 80, sinistra 5, 2 tempi, tieni, 5, 2 tempi, tieni, per destra 4, corta vai, 200, sinistra 6, 50, sinistra 6, 50, tornante sinistro, tornante sinistro, 40, destra 6, lunga vai, e tornante destro, tornante destro, 40, anticipa, sinistra 3, corta, 200, destra 3, corta tieni, per sinistra 3, corta, 3, corta, e destra 5, vai, 150, sinistra, destra 5, sinistra 5, e sinistra 5, vai, 30, destra e sinistra 4, corta, e destra 4, tieni, e sinistra 3, chiude 2, tieni, e destra 2, gira, apre, 40, sinistra 3, apre, poi sinistra 3, gira, 3, gira, 70, sinistra 3, e destra 4, molla, 30, destra 4, due tempi, tieni, due tempi, vai, 80, destra 2, corta, 2, corta, e sinistra 3, tieni, e destra 3, corta vai, 50, sinistra 3, 3, 20, sinistra 5, tieni, in destra 3, corta, 50, misti, destra 4, corta vai, 4, corta vai, 70, destra 4, corta, e sinistra 5, 50, ritarda, sinistra 4, 150, misti, sinistra 4, tieni, corta, occhio, tieni, corta, per destra 3, corta, e sinistra, e destra 3, corta, 30, destra 3, corta, tieni, 3, corta, tieni, in sinistra 2, 120, destra 4, corta, e sinistra 4, tieni, 4, corta, e sinistra 4, tieni, e destra 3 molla 20 destra 4 corta e sinistra 6 vai 150 molta attenzione sinistra 3 sporca tieni sporca tieni e destra 2 corta vai 150 sinistra 5 molla 5 molla poi sinistra 4 lunga tieni 4 lunga tieni 40 destra 4 corta e sinistra 5 tieni in destra 3 e sinistra 5 e destra 5 vai 50 destra 5 tieni in sinistra 4 corta vai 4 corta vai 70 ritarda destra 3 corta raccorta 40 ritarda tornante sinistro tieni sotto lavo dei due in ritarda tornante destro tieni e tornante sinistro tieni per tornante destro 30 tornante sinistro 100 misti 100 misti destra in sinistra 4 2 tempi tieni in destra 5 2 tempi vai 5 2 tempi vai 40 tornante destro tieni per anticipa sinistra 4 corta sinistra 4 corta e ritarda destra 3 tieni per tornante sinistro 40 sinistra 3 si 3 si per destra 3 apre 20 ritarda destra 3 tieni e sinistra 3 tieni ritarda ritarda tornante destro apre in sinistra 4 2 tempi vai 2 tempi vai e destra 6 70 destra 4 tieni 4 tieni 50 sinistra 4 tieni e attenzione destra 3 20 molte attenzione sinistra 2 occhio 70 destra 3 corta e sinistra 3 corta e sinistra 3 corta tieni in sinistra 2 2 50 ritarda destra 2 gira vai acqua 30 destra 4 corta vai 80 sinistra 5 e destra 4 corta e sinistra 5 vai sudosso 100 sinistra 100 sinistra 4 lunga 10 sinistra 4 lunga 10 sinistra 4 corta 20 sinistra 3 tieni giù 3 tieni e destra 4 chiude 3 ritarda e sinistra 3 20 destra 4 e sinistra e destra 5 in sinistra 5 vai 30 attenzione anticipa sinistra 2 sinistra 2 40 sinistra 4 corta e destra 5 vai 70 destra 4 80 attenzione sconnesso sinistra 2 sinistra 4 sinistra 3 30 attenzione a 3 40 destra 2 gira in sinistra 4 vai 4 vai 80 attenzione a 3 vai 30 attenzione a 3 tieni in sinistra 3 vai Occhio adesso eh 50 Destra 5 E sinistra 5 In destra 5 tieni 40 Sinistra 5 due tempi tieni Occhio E destra 5 vai 50 Sinistra 3 tieni 3 tieni In destra 2 due tempi tieni In sinistra 3 tieni 3 tieni E destra 3 tieni In sinistra 3 lunga tieni E attenzione Destra 4 non sbalza Vai 100 Destra 5 diventa 4 tieni In sinistra 4 diventa 3 tieni Va ben così già E destra 3 60 Sinistra 3 tieni In destra 4 corta vai 4 corta vai 100 Moltissima attenzione Buco sbalza Destra 3 corta 60 Destra 3 tieni Occhio Destra 3 tieni In sinistra 3 corta vai 3 corta vai 70 Ritarda Destra 2 40 Sinistra 2 vai 40 Sinistra 2 vai 80 Sinistra e destra 2 vai 40 Destra 4 tieni In sinistra 1 vai Sinistra 1 vai 50 Destra 5 Per ritarda Sinistra 4 5 Ritarda Sinistra 4 In destra 4 corta 40 Attenzione D'osso 20 Sinistra 4 diventa 3 tieni 3 tieni In destra 4 In destra 4 corta Sinistra 4 corta vai 80 Destra 3 tieni 40 Sinistra 5 5 50 Destra 6 Bravo 80 Ritarda Destra 3 tieni E sinistra 3 80 Destra 3 Destra 3 Per sinistra 3 Anticipo a corta Sinistra 3 Anticipo a corta E destra E 30 Sinistra 3 Per destra 3 tieni E sinistra 2 tieni 3 tieni E sinistra 2 tieni E destra 3 Corta vai 30 Tornante destro 50 Destra 4 corta E sinistra 3 Corta 30 Destra 3 tieni In ritarda Tornante sinistro 40 Sinistra 4 Corta vai 50 Sinistra 3 tieni E destra 2 vai 2 vai 70 Sinistra 5 E destra 3 Molla 3 molla 20 Destra 3 Gira tieni 3 giratieni In sinistra 3 Corta vai 3 corta vai 40 Sinistra 2 In destra 3 Corta E sinistra 5 E tornante destro 5 Vai se non devo sbassare 100 Tornante sinistro No 80 Destra 5 2 tempi Tieni In ritarda In ritarda Sinistra 4 Corta Sinistra 4 Corta E destra 5 Vai E 50 Sinistra 6 Vai 80 Sinistra 5 Vai 80 Attenzione Destra 4 E tornate Sinistro Occhio 70 Destra 4 Corta Vai 150 Destra 4 E sinistra 5 Corta Occhio 100 Sinistra 5 Vai Bene 10 37 Sette